normale crede agli cristiani e agli lusinghi chi ci sanno fare, mettendosi in tali sodi intimali, la vita sua il picca può durare. L'uomo guarda l'armale come servo, chi giù a per mangiare o per servire. Lo piglia a muzzicone a corpo e nervo e spesso lo porta ritto allo morire. Per l'uomo, l'animale, ora il figlio, come faci cu cane e cu luiatto, tenendo silla incio come giglio, oppure vedi di mangiare in tuo piatto. Non riconosci anima all'armale, ci serve solo per buscare soldi. Pensa che ha la testa senza sale, e i visceri, cannazzi, tinti e lode. Dunque, contavo di una paparetta, che assai si spacchiava per i piedi, credendosi di non dire in paparetta, però non si mandava buona rete. Scudate amici sta bella canzone, scudate la corricchia attenti e fermi, così capite come a una e voti le persone sono verme. Una bella paparetta camminava vicino al rete di un giardinaro, tutti i giardini o ianto da guardava, o ianto che lucia come un faro, andava avanti al rete impiccioluto, non danno conto a nudo di giardini, tanto non podia essere cornuto, c'era solidro per tutti i mischini, a papera ridicola e imbranata, paria che pescasse in tovermento, che son pastate goffa camminata, paria che avessi pede in cimento, ad ogni passo sinna cavololo, ed anche Giava chi faceva scialare, si scodolava come fosse un volo, e poi ricominciava a camminare. Vedendo Iardo disse: sono bravo, che fai a stamattina in chiuso gioco? Noi fuori in libertà ne nisciavamo e la nostra vita è quasi un gioco. Noi, come? Con il suo Iardo ci spiavo. Io vedo solo a te che passi libera l'occasione della sound, ma è meglio che tu troppo non fessi. Libera sogno picchi sacci stare, non c'è bisogno di una catena, la libertà ma c'è per guadagnare, travagliano decine di mattina, ha fatto avaro sì come un molone, e lo padrone assai s'avisciato, ora ci senti freddo i piccizzoni, e di non farmi più ma ordinato, e quando ti l'ha dato sto comando, domanda o a giochino di sospetti, se fossi io vetti a essi scappando, appena i cancelli fossi rapetti, a per restauro il bambinuta, ma data libertà e non lo sadiscio, la tua affermazione è sconchiuduta e o do parlare io non lo capisco. Quant'anni che si cado mi hanno rialto? 6 mesi lo palmipe ti risponde. E già ho ragione ci vinto lo sbaglio e le trova, le rifiuta torni? Sai quanto ne hai visto come tia? Una grande quantità d'amica cara. Mi sta venendo la malinconia a guardare la tua bellezza amara. Tu dici che io sogno chiuso in ghiaccia, però non sai che tu che vuoi dire. È meglio stare caia di la raggia, invece stare liberi e morire. La libertà di canone non vanto, ma lo preludio di una triste storia, e sai perché io sogno che la canto, perché mi è restato una memoria che
storia domanda la valetta, una storia come figlia che vivrai, magari se ora sei giovine e bella, ma sopra la figlia finirai. Varinna a fare un volo ci risposi, a mio bacione mi posi premiare, finché non sogno di vivere curiosi, perché sti tu mi vuoi liberare. E a storiellona, poi a 200 domanda, non solo per l'uomo, non c'ho bocca, tranquillo, a mio bacione non mi inganna, a me è solamente libertà. Oh, se tu ci ridi, certo, sia baciona, ma io ti dissi che tu che faria, pigliasse a Tony Palla la fortuna e me ne andasse libera per via. Ma papera i consigli ne scutava, e presto senza nulla spiegazione, pezzata a testa sotto si trovava, a mensa gente fina di passione, chi stu è o meglio pezzo che possedo, ci dissero paciona di signore, per picca soldi io non la concedo, perché la io cresciuta con lavori, con cisti in cielo becco e pure i cosci, con ci stirava l'aria e allargava, e un picciottetto con i guanci mosci, guarda quanta faccia ci gridava. La papera si voleva liberare, faceva come una pazza scatenata, ma qualcuno ci seppe piantare, a mezza fronte una gran bastonata. Dopo che il prezzo ebbero chattato, a me solo sopra una carriola, e lo so becco tutto insanguiato, non potte dire più una parola. Mentre in faccia lo iadro passava, chi sto chiamava tutti i viaggini, Chicca! È la papera che si fedava di un bacione, prede dell'assassino. Non vi scordate di sta paparetta, che mi diceva un sacco di minchiate, che si credeva libera e bella, ma le sue orna erano scontate. Dopo non ci sono i servi e i bacioni, e non esiste mai la parità, e quando ci giovavamo a sti persone non battono onore e dignità, non capaciti loro sottolinei, ma se potete meglio vi scappate, e se non lo sapete unire, meglio voi e pazzi rispettate, perché la nostra fine è certamente da una vignato sopra una radicchia, e allora è meglio stare senza niente, e allo bacione sfascia di cimbriglia, e allo bacione sfascia di cimbriglia, e allo bacione sfascia di cimbriglia.